amici, io sono Chiara e oggi vi mostrerò 10 cose che odio e amo in GIF. Iniziamo. Prima cosa, allora, io amo quando voi per fare lo slime ci mettete la colla al dentro e poi la schiuma da barba e mescolate, si sente quella sensazione morbidissima che io adoro da morire. Morbido. Seconda cosa, quando voi avete le mani sporche di un altro slime, fate la SMR e poi prendete con la mano lo slime e fate, cogliete tutto lo slime. Io questa cosa la odio. Poi quanti di voi, chissà quanti di voi useranno per addensare lo slime, il Dix, l'acido borico, la soluzione. Io amo mettere quelle cose perché amo quando quella sensazione si stacca dalla ciotolina. Terza cosa, no raga, scusate, le cose sono 5. Terza cosa, quando voi invece di utilizzare la ciotolina utilizzate questo, io lo odio perché nella ciotolina amo quando si raccoglie, invece qui io lo odio perché non viene male, poi si appiccica sopra qui, quindi questa cosa la odio. Fadita che non mi piace. Quarta e penultima cosa, quando voi con io fate la SMR tic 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 e soprattutto quando tic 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 sia veloce che comunque io queste cose le amo. Quinta e ultima cosa, quando io veramente odio, quando io con gli slime faccio piano, faccio cic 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 cic. Perché non fai tic tic? È una media, non tic. Su. Ok ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto. Beh, poi è stato così anche perché se volete vi faccio fare uno slime senza colla. Ciao! Iscrivetevi al canale se non l'avete fatto e saluto. Ah, volevo salutare dei canali, ma con tutti Tine Pippo Review, 100 camere di quelli di Puti, Yolanda Swizza, Tine Pippo Review di mamma, Barbie Camino, anche tutti gli altri, ma ce n'è anche tutti gli altri, e ciao!